Habemus campioni d'Italia, e credo che in questo momento però gli interisti si stiano toccando le parti basse. Buongiorno ragazzi, bentornati su Calcio Espresso. E se ieri conclusa la 32esima giornata di campionato, e credo che si sia anche conclusa questa fantomatica lotta a scudetto che ci hanno cercato di propinare, di buttare un po' questa idea della lotta a scudetto, questa remontata del Napoli, ma sapevamo ragazzi che era l'Inter che doveva perdere il campionato, doveva avere un tracollo esagerato, e così non è stato. Anzi, mi viene da dire che domenica ha dato una grandissima prova di forza contro il Como, successiva anche alla prova di forza data contro la Roma. Ma andiamo con calma ragazzi, andiamo con ordine. Vi ricordo che ovviamente ogni martedì noi cerchiamo di fare un recap della giornata che si è appena conclusa, di fare una sorta di analisi delle squadre e della propria classifica, dei risultati. E approfitto ragazzi per dirvi, mi raccomando, iscrivetevi ai nostri canali social, mettete like ai video se vi piacciono, commentate, cliccate sulla campanella, fate quello che volete, dateci comunque una mano. Andiamo quindi con ordine, come dicevo, e partirei direttamente con la parte più bassa della classifica per arrivare poi alle vette più alte. Eccola qui ragazzi. Allora, ho messo dalla 20ª posizione fino alla 16ª posizione le squadre che secondo me sono invischiate in questa lotta per non retrocedere. 2 squadre sono già, non dico non sono matematicamente retrocesse, ma stanno lì, cioè sono proprio moribonde. Pisa e Verona. Pisa che perde 3-0 nell'anticipo contro la Roma, fuori casa, poco da fare, e onestamente lo stesso discorso lo faccio anche per il Verona. Sono 2 squadre che sono a 18 punti, dovrebbero recuperare 9 punti dei 18 complessivi in palio nelle ultime 6 partite. Un'enormità, e non credo che potranno riuscire a farcela. E sanno benissimo anche le stesse compagini sia di Pisa che di Verona che sono comunque destinate l'anno prossimo a giocare in Serie B. Il Pisa, poca roba contro la Roma. Ragazzi, a proposito, aperta e chiusa parentesi, noi il venerdì facciamo la preview della giornata, facciamo i consigli del fantacalcio, i pronostici, i risultati esatti. Pisa-Roma, anzi Roma-Pisa, andatevi a rivedere il video, 3-0. Io l'avevo predetto, 3-0. E avevo detto pure risegnerà Malen. Malen ha fatto tripletta. Attenzione, quindi andatevi a recuperare i video, mi raccomando, andatevi a recuperare i video. Stesso discorso ragazzi per il Verona. Il Verona perde contro il Torino, io avevo previsto un 2-0, finisce la partita 2-1. Ho preso Simeone, ho preso Bowie, quindi andatevi a recuperare i video. Ma poca roba ragazzi, poca roba veramente. Interessante invece la situazione fra Lecce Cremonese e anche il Cagliari. Il Lecce che resta a mattina, non riesco a parlare, sono dislessico. Il Lecce perde contro il Bologna malamente per 2-0, ha un calendario non facilissimo, viene da 4 sconfitte consecutive, deve cercare di cambiare un attimo rotta, perché se la gioca lì punto a punto contro la Cremonese, la squadra di Francesco deve cercare di voltare un po' pagina, anche perché poveretto, dopo la retrocessione col Venezia, dopo la retrocessione col Frosinone, spero che almeno questa volta con Lecce il caro Buondifra possa veramente fare il miracolo sportivo. E poi c'è la Cremonese che con il maestro Giampaolo ha cercato di avere un po' di verve nuova, ma poco c'è riuscito a malapena, forse nella sua prima partita, ma poi viene da 2 sconfitte consecutive. L'ultima è quella più pesante, e proprio l'ultima viene contro il Cagliari, una sua diretta concorrente per la lotta salvezza. Il Cagliari con questo gol di Seba Esposito, aperta e chiusa parentesi, ho incarato Seba Esposito, in questa lotta per non retrocedere il Cagliari fa un balzo in avanti. Io l'ho messa lì al 16° posto in questa immagine per la lotta per non retrocedere, perché comunque il Cagliari sì, con questa vittoria contro la Cremonese prende margine, prende 6 punti di distacco tra se stesso e Cremonese, il duo Cremonese-Lecce,
ma il Cagliari deve dare continuità a questa vittoria che è oro colato. Si inizia ad arrampicarsi un pochettino verso le vette più alte il Cagliari, ma deve continuare a macinare punti. Ragazzi, sinceramente io credo che in Serie B una tra Cremonese e Lecce scenderà. Il Cagliari a lungo andare comunque si salverà e farà i punti necessari per arrivare alla quota salvezza. Andrei velocemente nella zona più tranquilla della classifica, che è questa qui. Mi tolgo un attimo da qui perché non si vede niada. Ecco qua, mi metto in questo modo. La Fiorentina con la vittoria di ieri nel posticipo della 32esima giornata contro la Lazio finalmente esce da questo baratro, secondo me anche definitivamente, anche mentalmente, psicologicamente. Nelle ultime 5 partite 3 vittorie, 2 pareggi, un ottimo rollino di marcia. Inizia a macinare punti, la qualità, l'abbiamo sempre detto, la qualità la Viola ce l'ha e non era sua quella classifica, quei punti non rispecchiavano veramente la qualità del collettivo. 35 punti, si mette molto più distacco dai 27 punti che avevamo visto prima tra Cremonese e Lecce. Credo che la Fiorentina ormai dico definitivamente possa essere uscita da quella melma, da quelle sabbie mobili. Il Parma, ragazzi, al 14° posto, ahimè, ci ferma, noi del Napoli, fa una partita, posso dirlo, aberrante, proprio orrenda. È brutto quando una squadra va benissimo difendere il vantaggio che trovi al primo minuto, per l'amor di Dio, va benissimo, però cioè, proprio mi verrebbe da dire l'anticalcio. Poi anche questo è modo di giocare, per l'amor di Dio, possiamo essere d'accordo o non d'accordo, però onestamente io preferisco vedere lo spettacolo, vedere due squadre che si affrontano a viso aperto e non squadre che difendono col busto dietro alla linea del pallone in 11 giocatori più racchettapalle, più magazzinieri e più tutto lo staff che sta dietro alla linea del pallone a difendere l'1-0. Stato un po' bruttino, come è stato all'andata contro il Napoli, così è stato anche al ritorno. Abbiamo sbagliato noi, questo sicuramente, dopo ci arriviamo, ne parleremo. Il Genoa, ragazzi, trova una vittoria fondamentale contro il Sassuolo, una partita agonisticamente molto maschia, ma De Rossi la porta a casa, porta questi punti fondamentali a casa che ci manca poco, ragazzi, ci manca poco per il Genoa per arrivare a quella soglia salvezza. Io credo che altri 4-5 punti e so a posto. La quota salvezza credo che sia comunque attestata su quella linea virtuale dei 40 punti. Il Torino continua a macinare punti, la seconda con vittoria consecutiva. Abbiamo detto prima, ha vinto contro il Verona, partita tranquilla. Ormai queste squadre qui, ragazzi, di questa parte della classifica hanno poco da chiedere al campionato, quindi sono partite dove diciamo i giocatori cercano di dimostrare quanto valgono ai propri allenatori. Il Torino vince 2-1 contro il Verona, fa il suo, una partita, posso dire la mia, in questo momento inutile. Se si poteva anche non giocare, poteva anche non giocarsi, però ci sta, è normale, il calendario deve essere comunque rispettato. Il Sassuolo, come dicevo prima, viene sconfitto dal Genoa per 2-1. Berardi e Ellerson si prendono a cazzottate, non si è capito che cosa sia successo nel tunnel degli spogliatoi, però il Sassuolo è lì a 42 punti e a 11ª posizione e continua a pensare che sia la sorpresa del campionato, perché per quanto mi riguarda, grosso, prima stagione da allenatore in Serie A, il Sassuolo comunque sì, ha una squadra di tutto rispetto, ma è sempre una neopromossa e ha fatto un buonissimo campionato. Sta facendo un buonissimo campionato. Ragazzi, l'Udinese, 10ª posizione, meritatissima vittoria contro il Milan che cala a picco e ci arriviamo. E l'Udinese pecca di continuità negli interpreti, perché se l'Udinese avesse
la continuità negli interpreti sarebbe una cazzarola di squadra. Penso a Zaniolo, penso a Kellenkamp, penso a Davis. Io ho visto la partita e mi ha sorpreso, cioè non mi ha sorpreso, mi è piaciuto. Sì. Davis mi è piaciuto tantissimo per come gestisce il pallone, per come protegge la palla, per come smista i compagni. Un ottimo giocatore, un Lukaku Prime, possiamo dire, non lo so, però è un ottimo prospetto. È da tenere d'occhio Davis, da tenere molto d'occhio. Cala questo tris contro il Milan, prende a sberle il diavolo e si attesta lì al 10° posto. E devo dire, gran lavoro di Runeic. Secondo me, ripeto, con un po' di continuità l'Udinese potrebbe fare buone cose l'anno prossimo. La Lazio, ragazzi, prende una sberla contro la Fiorentina, una partita, ecco, in queste partite qui contano le motivazioni. Per la Fiorentina c'era tanta motivazione, c'era quella motivazione di uscire da quelle sabbie mobili, così è stato, gol di Gosens, perfetto, la Lazio tra acciaccati, infortunati, bendati e quant'altro non è riuscita a fare quel che voleva fare, portare un pareggio, comunque cercare di vincere la partita. Viene comunque nelle ultime 5 partite 3 vittorie, un pareggio e una sconfitta. Bene o male, comunque si attesta lì al 9° posto in campionato e dopo questa stagione un po' travagliata della Lazio credo che sia anche accettabile. Il Bologna, ragazzi, continua a macinare punti, un'altalena di risultati per il Bologna, sperando personalmente che possa anche ribaltare il risultato in Europa League, e sarebbe bello che la squadra rossoblù potesse andare avanti nella competizione. Speriamo in bene. Nel frattempo comunque si attesta all'8° posto con la vittoria contro il Lecce per 2-0, torna al gol Orsolini, torna al gol Freuler. Bella prestazione dei rossoblù. Andiamo alla zona un po' più un po' friccicarella, l'Atalanta perde una grande occasione. L'Atalanta perde una grandissima, una ghiotta occasione contro la Juventus, dove gioca una buonissima partita, non sfrutta determinate occasioni e la Juventus sembrava un po' sbiadita, il bianconero era un po' ma trova in Boga l'acquisto giusto al momento giusto e il tempo giusto. Boga segna questo gol che per la Juventus è fondamentale, perché l'Atalanta rischiava di azzannare la zebra, di azzannare i bianconeri. Invece con questa sconfitta l'Atalanta resta dietro, soprattutto per la corsa Champions, per il 4° posto, resta dietro a 7 punti. Credo che la corsa Champions per l'Atalanta si possa un po' rallentare. Differentemente invece attenzione alla differenza di punti tra Atalanta e Roma, perché comunque sono 4 punti, la Roma si attesta a 57 punti, si attesta al 6° posto, sì, vince contro il Pisa, ma io credo che la Roma non è del tutto guarita. La Roma, se non fosse stato per Malen e per un'ottima prestazione di Malen condita da una bellissima tripletta, la Roma avrebbe fatto un po' fatica. E attenzione, perché in queste ultime 6 partite la Roma potrebbe perdere altro terreno, potrebbe perdere altri punti. E attenzione perché potrebbe rimanere fuori dall'Europa dopo essere stata a lottare per il 3° e il 4° posto. Sarebbe una beffa clamorosa per i giallorossi essere fuori dall'Europa per l'anno prossimo. Attenzione giallorossi, attenzione. Il Como, ragazzi, io l'avevo detto settimana scorsa, non è che sta patendo il peso del 4° posto. E contro l'Inter, allora, contro la settimana scorsa contro l'Udinese ha pareggiato una partita che doveva vincere a tutti i costi per tenere a bada un po' le avversarie. E contro l'Inter io ho visto una fragilità difensiva che non è del Como, considerando che il Como fino alla partita scorsa, ma credo ancora oggi, sì, fino alla partita scorsa era la miglior difesa con 22 gol subiti. Oggi, anzi domenica ne ha subiti 4.
e con una difesa che sbandava contro l'Inter. Quindi il Como, secondo me, sta patendo un pochettino tutto il percorso che ha fatto e anche un po' la pressione del quarto posto, di arrivare comunque in Champions League. La Juventus invece, ragazzi, la Juventus, la vecchia signora non muore, non muore, ed è fresca di rinnovo di Spalletti. Fa vedere gli artigli, mostra un po' gli artigli contro l'Atalanta che cercava di azzannare, ma la Juventus nel momento della necessità, nel momento del bisogno, si aggrappa ai singoli e vince una partita fondamentale per la classifica, perché in questo momento la Juventus sopravanza il Como, approfitta della sconfitta del Como contro l'Inter e adesso si attesta al quarto posto ed è a 2 punti sopra al Como. Quindi attenzione che poi fra 2 giornate, se non sbaglio, c'è Milan-Juventus o Juventus-Milan. Oh, aspettate. Milan-Juventus o Juventus-Milan? Milan-Juventus, domenica 26 aprile. E quello è il problema adesso. Il problema la cosa si fa interessante perché il Milan nelle ultime 5 partite ha perso 3 volte. Ha perso contro di noi, ha perso contro l'Udinese, ha perso punti, ha perso la certezza da che il Milan poteva essere l'antagonista dei cugini dell'Inter dopo la vittoria nel derby, adesso si ritrova risucchiata nella corsa Champions. E attenzione perché il Como è a 5 punti, quindi il Milan rischia tantissimo, anche perché c'è stata una diminuzione nel gioco, negli interpreti, nei gol, nella difesa. C'è qualquadra che non cosa, onestamente, nel Milan, e io mi preoccuperei. Se fossi in Allegri mi preoccuperei tantissimo. Devono stare comunque con la guardia sempre alta. 5 punti non sono pochi, non sono tanti, ragazzi. 5 punti non sono tanti, considerando che la Juventus dietro sta macinando punti e nelle ultime 5 partite ne ha vinte 4 e una pareggiata. Il Como ne ha vinte 3 e una pareggiata, e il Milan deve stare attento il Milan, assolutamente attento. Chi poteva invece blindare il cazzarola del secondo posto eravamo noi, perché contro il Parma, ragazzi, ne abbiamo parlato ieri nella live, quindi andatela a recuperare se ve la siete persa. Ne abbiamo parlato con Fernando e con Vincenzo. Dovevamo vincerla questa partita, perché lasciando stare l'Inter, lasciando stare quel discorso lì che ci credevamo, ma dai, ragazzi, doveva l'Inter perdere il campionato, doveva l'Inter fare un tracollo verticale per poter pensare di... Noi dovevamo brindare il secondo posto. E ricordiamoci che fra 2 giornate c'è Como-Napoli, andiamo a giocare lì, contro il Como, che è invischiato nella lotta Champions, e non sarà facile. Abbiamo un po' di margine, abbiamo 8 punti, perfetto, ma dovevamo blindarla e dovevamo chiuderla quella partita, dovevamo vincerla quella partita. Accia la miseria, mannaggia. Per il discorso Napoli, ragazzi, andatevi a rivedere la live, per favore, perché sennò si aprirebbe un discorso troppo ampio, troppo grande. Questo video diventerebbe di 40-50 minuti. Andando a riprendere questa lotta fantomatica dello scudetto, ragazzi, ritorno ai complimenti ai nerazzurri: avete vinto lo scudetto. Ma non è perché ve la voglio gufare, ragazzi, ma sono 9 punti. Sono 9 punti. 9 punti in 6 partite sono tantissimi. Sono tantissimi. Quindi dovranno macinare altri pochi punti, ma l'Inter, ripeto, dimostra di essere la più forte del campionato, dà una dimostrazione di forza, di tenacia, di convinzione nei propri mezzi, prima con la Roma, poi con il Como. Va sotto col Como di 2-0, recupera fino al 4-2, poi lasciando stare il rigore di Dacugna col 3-4, ma intanto si era portata da 2-0 a 4-2. L'Inter è la squadra più forte, è il miglior attacco, 75 gol in 32 partite. È una delle migliori difese del campionato. Ha interpreti di qualità in tutte le parti del campo. Ragazzi, chapeau. Va bene così. Onore agli sconfitti, ma onore soprattutto ai vittoriosi. Ed ecco, così io concludo, ragazzi, il mio video.
Mi raccomando, commentate, mettete un like se vi è piaciuto. Ci vediamo alla prossima puntata e sempre Forza Napoli, ragazzi.